Non sarei mica ammischiato con quelle pante che sparano le ponte. Aumenta tutto qua, le ore di lavoro, il prezzo del marmo. E la fanno. Ma vuoi proprio che ci mandino tutto in canela? Smettila di dire così. Voi? Voi volete la rivolta? Io lo so! E anche molti di me compa! La rivolta non asperta! Che ci sentono! E che mi sentano pure, tanto a breve anche la bomba sentiranno, no? Un uomo un giorno è morto sulla croce per seguirmi. E i vili di potenti che più di tutti mi temono mi hanno cambiato nome e mi hanno chiamato a Dio. Io vedo che i padroni non hanno mai le scarpe sporche, viaggiano sempre in carrozza. Nel regno dei cieli si entra con le scarpe sporche. Io voglio solo che questa gente vivi in un mondo migliore! Nel nostro mondo non ci pensi! Anche tu! E' vita degna di essere vissuta questa. E' vita quella delle nostre madri e delle nostre spose che passano le ore con la paura di vedere i propri figli e i propri mariti portati giù. Abrandello! Avete paura di non essere pronti per la rivolta? Quella si fa! Non si prepara! E non abbiate paura! Si può resistere all'invasione degli eserciti ma non a quella delle idee! Lei è anarchico! Io sono della terra d'Aquania! Da dove vengo io anche le pietre sono anarchiche! L'Italia intera è lotta! Il caldo sole d'agosto del 1893 in fuoco alistane! Roma! Milano! Genova! Napoli! Abbasso l'Arte d'Italia! Viva Karimatti! Abbasso i soffrutti della Paredinia! E cosa stiamo aspettando? Eh? Passiamo a sentire un'altra voce! Al fianco della popolazione siciliana! E' il momento! Sono venute due guardie oggi! Io ho paura! Una maledetta paura! Voglio che tu e quella banda di criminali e dei tuoi amici ribelliate! Abbasso i dacci! Viva la Sicilia! Viva la rivoluzione! Abbasso i dacci! Viva la Sicilia! Viva la rivoluzione! Vi avvetto che state parlando con un vizio brigadiere! Io vi avvetto che state parlando con un decavatore! Prega! Ma fumo quello! Ma no! Sono l'uomo! E li stanno restando tutti! E proprio non ti faccio! Non già io voglio?! E cos'è? Non già mi dici! Ah non esiste possibile E non ci riesco! Nooo! Nooo! E' tra l'altro... E' tropposimita tutta che stai la passione che tell meccano! Vi non tronti! No! Così vediamo come ci entri nel regno di Dio! MEDA, MEDA grazie al mosdone Compagni, non fate inutile, venite tutti in camera mia a ballare e bere E in sadiciosa sorte e il parra di su Tanti auguri a Andrea Tanti auguri a te Duemila soldati davanti alla caserma d'Ogani Quattrocento cavatori con le madri di coloro che erano stati arrestati E' stato un massacro C'è una guerra civile in corso, te ne rendi conto? Proprio per questo dovresti restare Hai fatto l'avvocato perché credi nella legge Nella giustizia, non nella partecipazione Lotta per questa giustizia Sempre al sangue hai portato Hai mai veramente cambiato le cose? Al sangue e alla morte Al rosso e al nero Mi odi Galileo Tutti l'hanno fatto Viene confirmato con regio decreto Lo stato d'assedio nella provincia di Massacarrara Entrino gli imputati E reagirono all'arresto No, ma ti criniamo i denti in segno di rabbia 18 mesi, un anno e mezzo Tra morte, feriti, colpi di fucile e bombe Un anno e mezzo di galera sembra una fonte Il finale condanna Luigi Molinari alla pena di anni 23 Noi cadremo in un fulgor di gloria Studendo all'avvenir novella via Dal sangue spunterà la nuova istoria Dell'anarchia Sono stati degli scontri Chi ha vinto? Per ora loro Perché tu vuolevi fare una rivoluzione? Giuseppe Bernieri È in arresto! No, no Se per dire Sui montagna Sotto l'ombra Di un bel fio Potete ancora salvarvi Se fate il nome dei vostri compagni Sante Caserio È dell'anarchia Fa il fornaio Non la spia Fai la nina piglia il sonno Che se torni non vedrai Tante infamie e tanti guai Che succedono nel mondo Dio che non ci vede Ti faranno un bel discorso Sulla pace e sul lavoro Per quel popolo cojone Risparmiato dal cannone Oggi Ero Che succedono Ero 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.